Tutto bene? Ma si taglia Andrea? Un po' difficile da tagliare, no? Vuoi melania? Ma andiamo fuori di più bagli, hai visto? Hai visto Angelo con il proiettile in fronte? No, no, non lo spreco Dolphini, guarda che... Spero sono... Perché due erano gioccoli Sì, è più facile è più facile nel suo caso Gli occhiai e da un po' che cerco di te Ecco, il nuovo Ballotelli Ma la realtà c'è Gli occhi E... ... E... ... Grazie a tutti.